Ciao, un saluto molto grande a tutta la pagina ufficiale di Ballando con le Stelle, a tutti i fan che inviano i saluti, grazie per tutto, grazie per guardarci, grazie di averci sostenuto, grazie di averci votato. No, aspetta, aspetta, quella parte ancora manca, oggi dovete votare anche oggi che c'è un'altra copa. No, non dovete, se volete votateci, se li facciamo si è bello il nuovo buchi, il nuovo tango argentino, samba, quickstep e molto di più solo per voi oggi sabato sera a Ballando con te, grazie di voi.